È sgordo, è sgordo. ...è sbaglio! È sbaglio, perché? È un poco loco? Oh, è stato loco! Oh, no! Vai, vai... Si, si. Ma hai tutte le miei amici. Ma erano una bierola, ma non è una bierola. Ma non è una bierola, ma non è una bierola, No, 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 no. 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 No, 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 no. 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 No, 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 no. No, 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 no.